anni, ecco, ricorda non solo gli alunni del Pulizziano, ma anche un momento della vita di tutti noi, la giovinezza. Questa poetessa immagina che la giovinezza sia per sempre, sia una categoria dello spirito, non un momento della vita di un uomo. E io la dedico in particolare a tutti i ragazzi, agli attuali alunni, ma anche agli ex alunni, accomunando tutti come giovani per sempre. È un po' il senso dei lavori che hanno fatto i ragazzi. Non t'ho perduta, sei rimasta in fondo all'essere, sei tu, ma un'altra sei, senza fronda né fior, senza il lucente viso che avevi al tempo che non torna, senza quel canto, un'altra sei, più bella. Ami e non pensi essere amata, ad ogni fiore che sboccia, o frutto che rosseggia, o pargolo che nasce, al Dio dei campi e delle stirpi, rendi grazie in cuore. Anno per anno entro di te mutasti volto e sostanza. Ogni dolore più salda ti rese, ad ogni traccia del passaggio dei giorni, una tua linfa occulta e verde opponesti al riparo. Or guardi al lume che non inganna, nel suo specchio miri la durabile vita, e sei rimasta come un'età che non ha nome, umana tra le miserie umane, e pur vivente di Dio soltanto sono in lui felice. O giovinezza senza tempo, o sempre rinnovata speranza, io ti connetto a coloro che verranno, infin che in terra torni a fiorire la primavera e in cielo nasca le stelle quando è spento il sole. Grazie a tutti, voi con me, la mia compagna di avventura, la professoressa Francesca Mauro.